Ci siamo. Prima partenza sotto la pioggia. Ed è una buona partenza, incredibile. Adesso ci dobbiamo fare il culo per 18 giri su una pista strafavorevole. Noi possiamo vincere dopo la Spagna, possiamo fare la seconda vittoria. E dopo il ritiro di Monaco. Purtroppo ragazzi non ho potuto simularla a Monte Carlo perché volevo simularla sinceramente. Però non c'è più la possibilità di farlo. Se qualcuno sa come si fa, se me lo può scrivere sotto il video. Dai che sono partiti male loro. Allora se siamo al 95% di difficoltà. Prima gara sotto la pioggia su questo F1. C'è Bagar dietro, approfittiamone. Con la pioggia di stato sono sempre andato bene. Perché non ho molto Ben tempo di frenata. buona partenza. Prevista pioggia battente per i primi giri con full wet, poi forse le intermedie, vedremo anche le gomme d'asciutto, ma la vedo abbastanza difficile la cosa. Ricordo sempre di Twitch ragazzi, link sotto il video. Spammo un po' ragazzi perché voglio tentare Twitch con Football Manager, soprattutto per un discorso di copyright, che posso mettere anche canzoni in sottofondo, cioè farlo in maniera diversa, perché ho proprio voglia di fare una carriera extreme su FM, però non posso farla su YouTube perché diventa la cosa più pesante del pianeta. So là ragazzi, non sto accumulando niente purtroppo da... Lo sapevo che sarebbe stata comunque una gara dura, per quanto, ripeto, la possiamo vincere, abbiamo la macchina migliore secondo le prestazioni. Siamo al primo posto. Solo che non ho proprio il tempo di frenata perché è la prima gara sotto la pioggia. Però Monza è una gara che amo. Monte Carlo, penso che non la vedremo più. Perché è veramente impossibile. Dovrei mettere danno lieve, ma mi fa cagare sinceramente. Ora potrei spingere di più, andare un po' più veloce e potrei permettermi più errori, ma Madonna, Gigi è là ragazzi, Gigione attaccato. Mo so dolori con Hamilton attaccato. Sarà dura, seconda vittoria, sarà durissima. Attenzione Hamilton. Che sorpasso di Gigi signori. Mi supera anche Bottas, non che credo. A sta difficoltà Fiori, anche Montreal con la macchina migliore è dura, mamma mia. Qua Bottas mi tocca, però anche Bottas, qua sarà richiamato sicuramente Valtteri. Ok, bel sorpasso. Hamilton ci ha superato molto bene purtroppo. Sarà una bella gara secondo me. No, non ci credo. Sì, attenzione, Vettel intanto supera Bottas. Mamma che bagar. Hamilton se ne sta andando purtroppo. Campione del mondo in carica anche sul gioco. Previsioni del tempo. Il temporale sta passando. Fra circa 2 minuti resterà solo una pioggia leggera. Okay. Le gomme da bagnato sembrano le più veloci per ora. Quindi dopo passeremo sicuramente alle intermedie. All'intermedie ci passiamo al 100%. Ok, quindi prepariamole già per dopo. Si vede che non siamo abituati sul bagnato, si vede proprio. Però Hamilton non sta scappando via di brutto. La pioggia diminuirà presto, all'incirca fra 2 minuti. Ok. Grazie Bomber. Allora.
Dai però Cume, dai. Attento, attento venezianone. Ok, dai che stiamo prendendo ritmo. Dai che il Cume comincia ad avere un buon ritmo. Devo solo abituarmi alla pioggia. No, questa l'ho presa male. Questa l'abbiamo presa proprio male. Va bene, dai, vabbè, comunque c'è margine, raga, c'è margine. Possiamo recuperare ancora. Il muro dei campioni fa sempre un po' paura, benvenuti in Quebec. No. No! Mamma mia. Che sofferenza, ragazzi. Veramente tosta con la pioggia. Veramente tosta la situation. La situazione non è ideale, ma non c'è ancora motivo di cambiare le gomme. Stai buono. Che Hamilton non è lontano. Gigione non è lontano. Non riusciremo a tenerci a questi giri per molto. Passa alla miscela 2 al più presto. No, beh, perché? Ah, no, beh, i coglioni, c'hai ragione. Cazzo. Speravo con la pioggia di non consumare tanto, invece siamo allo 009. Ok, Vettel è a distanza di sicurezza. Hamilton è lontano, ma non lontanissimo. Ed è giro record, ed è piccolo imprevisto. Solito telefono. Andiamo. Porca miseria, sono distratto anche. Per piacere telefono, non mi rompere le balle. L'ho messo silenzioso. Vedi Vettel qua, però porca miseria. Attento Cume, attento. Attento venezianone, attento. Però Gigi se ne sta andando purtroppo. Io sto facendo bei giri, ma vuol dire che Hamilton sta andando ancora meglio. Maledetto Gigiotto. Qua, attenzione, rischiamo sia il taglio che la distruzione della macchina. Dai vecchio, su. Dai vecchio cuore comendiano, mamma mia, miscela magra, addirittura di magra adesso, addirittura di magra. Crisi nera di carburante per il Cume. La pioggia è diminuita e si vede. Però il tracciato è ancora bagnato all'inverosimile. Se mi devo fare un giro con miscela magra e la cosa non mi piace per niente. Vettel è sempre là, al secondo posto, può anche andare bene onestamente. Dopo il ritiro a Monegasco, subito praticamente. I componenti stanno cosci. Ok, sto recuperando un po' di carburante, adesso metto standard al prossimo giro. Previsioni del tempo. Ancora 10 minuti di pioggia, poi dovrebbe asciugarsi. 10 minuti.
Difficile a dirsi se ora siano migliori le gomme intermedie o quelle da bagnato. Cioè, è chiaro che con 50% o 100 sarebbe stata stupenda la gara, eh? Abbiamo una strategia alternativa a disposizione sul DMF. Per adesso è così. Ricevuto, va bene. Ma rischiarla adesso? Vabbè. No, però Hamilton non va, non posso rischiarla adesso. Mi fido di Gigi. Però Vettel è andato. Attenzione. Qualcuno è andato. Vediamo chi ha ragione. Solo in 2 sono andati. No, no, sì. Ma, non lo so, raga. Forse era meglio andare. Beh, il prossimo giro vado. Box in questo giro. D'accordo, rientri ai box alla fine di questo giro. Ma avrà fatto un gran giro. Adesso ha fatto un gran settore adesso. Boh. C'è una nuova strategia disponibile sul DMF. Conferma modifica. Ecco. Va bene. Scusate, ho sbagliato per guardare quel rincoglionito di... c'è ansia adesso, c'è ansia. E qua chiaramente ho il miglior per settore, ma semplicemente perché ho tagliato. Quindi conta poco. Andiamo ai box, direi che Gigi va adesso. Oh. Abbiamo visto alcune squadre passare alle intermedie. Rientra anche tu se pensi che siano più adatte a queste condizioni. Veloci. Max è rientrato ai box. Max ai box. Incredibile. Fuori, sarai subito in gara all'uscita dai box. Incredibile. Abbiamo superato Hamilton ai box. Superato Hamilton ai box. Non spingere subito, cerca di portare le gomme a temperatura. Non ci credo. Beffato Gigi. Beffato Gigi. Meccanici perfetti. E mo stiamo calmi. Cosa hanno fatto i meccanici? Cosa hanno fatto i meccanici, raga? Vi devo offrire non una pizza, devo offrire un puttane a go-go. Ma stiamo calmi, stiamo buoni, manca ancora una vita, manca ancora una vita. Adesso a sto punto spero che non ci siano più soste, spero che comunque ci rimanga la pioggia. Incredibile, è beffato così Gigi. Beffato i box così, strategia alla fine perfetta per la Red Bull e perfetta per Veneziana. Grande Veneziana. E grandi meccanici soprattutto. Io sono un po' una pippa, loro sono grandi. Adesso non devo fare errori, ragazzi, l'errore è dietro l'angolo. Dai, che Vettel ha sentito. Attenzione, De Fastest sotto la pioggia. Il distacco da quella dietro è 1,9 secondi. Proprio così. Va bene, scusate. Il mio giro record è durato un secondo. Mi ero già gasato. Però adesso vedo che devo stare zitto, porca troia. Devo stare muto, porca miseria. Comunque abbiamo una gran macchina, ragazzi, è veramente... Stimiamo che questa pioggia cesserà tra circa 10 minuti, quindi mantieni la concentrazione. 10 minuti, sì, rimangono queste gomme qua. Sarebbe stato bello vedere al 50%, perché miseria, ma torneremo al 50%, ragazzi, dovete darmi un po' di tempo per organizzarmi. Però così posso senza tagliare fare comunque un minutaggio normale, perché ho visto che comunque 50% senza tagli, insomma, la gente fa un po' fatica a seguire, anche perché, ripeto, non sono un pro, quindi è normale che la gente vuole vedere quella percentuale. 40 minuti di fenomenalità. Scusa, lasciatemi il termine. Licenze poetiche... No, porco due, alla prossima penalità. Ma che coglione che sono.
La batteria ha poca carica, riduci l'erogazione delle RS. Sì. Devo ridurre di brutto anche l'ERS. E adesso Gigi tornerà. È già tornato, ragazzi. Sarà durissima. Io ve lo dico, ve lo dico, È ufficiale, sarà dura, sarà molto dura. I meccanici hanno fatto qualcosa di meraviglioso. Però sarà durissima portarla a casa. Però credici, ce la possiamo fare. Non dobbiamo sbagliare niente, però. E non possiamo permetterci neanche più tagli, perché al prossimo è penalità. Mamma mia, Gigi è vicinissimo. Sto recuperando un po' di erogazione ERS. Anche la benzina sono più 16, mamma mia, più 0,16. Questa è la curva che odio di più. Hamilton è veramente vicino. Il distacco dal tuo compagno dietro di te è 12,5 secondi. Giro record del finlandese volante. Tanto nessun ritiro per il momento, Dopo i 9 ritiri di Catalogna, madonna, tutti consecutivi con un incidente mostruoso. Siamo ancora convinti di avere le gomme giuste. Mi fa piacere. Previsioni del tempo. Prevediamo che questa pioggia finirà tra circa 5 minuti. Le gomme intermedie sembrano le più indicate per ora. Ok, 13 di carburante, mamma mia. Abbiamo carburante a sufficienza per altri 5 giri. E mi fa piacere. Però c'è Gigi. Ai ai ai. Buono, mamma mia, che paura di fare incidenti che ho, ragazzi. Ho il terrore. Quindi insomma il ragionamento è questo. Penso che quando torneremo al 50%, quando avrò più tempo, farò 2 blocconi con una pausa dopo il primo pit stop, così da non fare 45 minuti, perché ho visto che è troppo, quindi sarà così. Per cercare di tenere massimo 30 minuti, 15 minuti blocco 1, 15 fottutissimi minuti blocco 2. E nel mezzo pippe. Come indietro. Occhio. Non credo che la pista sia abbastanza asciutta da poter cambiare le gomme. No, direi di Manteniamo quelle intermedie ancora un po'. Direi di no. Qua mi sono visto la Rolex proprio in faccia. Mi sono visto il cartellone Rolex proprio addosso. Mamma mia come sto soffrendo. Hamilton mi supera, devo tentare la staccatona della vita. Stiamo tenendo, ma troppo a fatica. Attenzione qua. Ecco. Una laggata assurda. Mamma mia. C'è andata di culo, mi sono visto distrutto, ammazzato in Canada. Intanto capita, però abbiamo rischiato veramente tanto. Vai, comendone, vai.
Mamma quanto ho rischiato per quella laggata potente. Allora, neanche la taglio, ve la voglio far vedere. Rischio incalcolable. Hamilton è Gigi che fa la danza del lag. Abbiamo carburante a sufficienza per altri 3 giri. Mi fa piacere. Occiolina, occioletta, zoom papà. Mancano 3 giri, dai Kumendon. Allora, ho fatto veramente un primo settore meravigliao. Però ragazzi non ho... Cioè, una delle mie gare diciamo dove posso fare veramente sempre vittoria o quasi. Ed Hamilton è là. Quindi questo ti fa capire come è durissima. E ho la macchina migliore. Quindi non posso certo aumentare il livello di difficoltà, è impossibile. Questo è, questo rimane. Però, mamma mia, ecco, forse solo a Monza posso vincere di brutto, perché Monza secondo me è un po' buggata e possono vincere anche i pipponi. Porca miseria il carburante. Che brutta cosa che leggo. Devo andare di miscela magra agli ultimi giri, non mi piace. Non mi piace per niente questa situation. No! Porca miseria, quanto sto rischiando quanto ho rischiato. Primo ritiro. Il distacco dal tuo compagno di squadra è 24,0 secondi. Fuori Kevin non è Magnussen. Mancano 2 giri, 2 fottutissimi giri. Consentitemi questa cosa, mancano 2 fottutissimi giri. E stiamo soffrendo. Bandiera gialla. Eccola qua. Niente, oggi gioco rompe i coglioni. Ok, via libera. Via libera, un perdiballe. Ho ancora un giro purtroppo. La pista comunque si sta asciugando di brutto adesso, E che ormai più nessuno andrà ai box, spero, perché... Cioè, anzi, l'ultimo giro è proprio impensabile. Lungo, no, lungo ti prego. Qua ha frenato tantissimo. Ai ai ai. Adesso Gigi è veramente vicino. Sei all'ultimo giro. E vado anche lungo. Ti prego, non vanifichiamo quello che i meccanici ci hanno regalato. Ci resta abbastanza carburante per un solo giro. I meccanici hanno fatto qualcosa di sublime. Non roviniamo tutto l'ultimo giro. Ancora, ma... Ho qualche problema oggi, Allora, qualcosa in back, forse l'antivirus si sta scaricando, non lo so. Qualche lag di troppo. Porca miseria, oh. Che 2 balles. Prego, no! DRS abilitato. Ok, stiamo raggiungendo un punto pericoloso con l'usura di MGUH. Il surriscaldamento del motore peggiorerà il problema, quindi mantieni la temperatura sotto controllo. Ho problemi, ho tanti Oddio mio, no, Hot lap. Ti prego, ultima chicane, ultima chicane. Andiamo a vincere la seconda gara, andiamo a vincerla, quanto stiamo soffrendo però. Ok, mamma mia, sto vincendo per niente proprio. Sì cazzo, sì cazzo, sì cazzo. Seconda vittoria, ma assolutamente che fantastico, splendido risultato. Ho vinto. Ma di niente, di niente. Oh yes. Meccanici sublimi.
E Luca, dimmi quel che ne pensi. Come ha ottenuto questo risultato? Con la sofferenza. Penso che la maggior parte del risultato derivi dal temperamento. Ha mantenuto il controllo. Ecco i nostri vincitori. Che gara entusiasmante. Ho sudato le è stata. 102 camicie. La Red Bull ha lavorato molto per far sì che le vetture fossero pronte. E sì. oggi vediamo i frutti di quel lavoro. Grazie, amore, grazie. E adesso champagne! Ok, andiamo a vedere la classifica dopo 2 gare, perché non avete visto quella dopo Monte Carlo. E dopo questa gara diamo un'occhiata alla classifica del mondiale. Siamo piloti. quarti con 2 Sebastian vittorie, Vettel meno 9. Che conquista la vetta ragazzi, della fino a classifica Hamilton è piloti. meraviglioso. Risultato Mamma mia, ciao, che Vorrei campionato, farti ciao una domanda, proprio. Luca. Secondo te chi è il Costruttori siamo pilota primi del e giorno? godo. Per me Marcus Ericsson. Raga, È sotto il molto comandone dedicato veneziano, quando si anzi trova no, cazzo vicino dico, dal devo fare le interviste. Come rincoglionito proprio. Come proprio rincoglionito. Ciao amore. Ottima giornata oggi. Tu che cosa ne pensi? Sì amore, sì. Stai sorprendendo tutti. Qual è il tuo segreto? Sono il migliore in pista, non è certo un segreto. Dai, pompiare. Pensi di essere stato fortunato a non finire la gara con quell'incidente? Non rispondo. Qualche incidente, quale c'è stato? Beh, Ah, forse quel tocco. grazie lo stesso. Quel tocco con Gigi, forse. Se non ricordo male. Buono raga, sotto il comandone veneziano. Alla prossima, seconda vittoria. Si gode. Ciao!